Di Giuseppe Proverbio, Neve Anche se duri poco, sei così bella, neve soffice e fitta, che punteggi l'aria e ti fissi sui rami, sui tetti, sui fili. Nel parco diventi vestito per pini e prati, e tutto addolcisci con chiazze bianche. È bello perdersi seguendo i chiaroscuri, abbandonarsi alla magia dall'atmosfera da favola. Lentamente muta nell'aria il tuo respiro, basta la prima pioggia per sciupare l'incanto della fresca innocenza. Svanisce quel dolce sorriso che è durato il tempo di un sogno a Natale. Là, sulle cime lontane, resta per sempre il ricordo di una bellezza che non muore mai.